Come fa lo swing? Giacomo, si vede che è palatico lo swing Antonio, tu le porte Ombra, giro Giro Metto Posso andare a destra Insegnere Cambio, figuino Giro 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 Bravissima, Maria Vai con lo swing Fa prima la torta E la torta, se le sto andando a casa Mano sulla destra, se il suono, ragazzi, cambio Mano sulla destra Giro Gen Retro Fda Grazie Sì! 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 Pagino, giro, sanzino! Uno, due, nulla! Giu! E su! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11 Applausi, applausi. Grazie a tutti.